Come un cariglion Suonava, suonava, inviandono te lievi e festose, vibranti nell'aria, che salivano elementi, sceddevano nei cuori. Girava, girava, inviando riflessi di specchi, vibranti nell'aria, che illuminavano tratti nascosti, oscuravano forme aperte. Ballava, ballava eterea ballerina, avvinta in eterna danza al suo instancabile compagno. Brillavano, brillavano occhi festosi di bimba, che godeva per quel ripetuto girotondo, che godeva per quel ripetuto suono. Piangevano, piangevano occhi commossi di madre, che scacciava paure passate, che aspettava speranze future. Abbracciavano, abbracciavano bracciaforti di padre, che proteggeva cari affetti, che sospirava silenziose preghiere. E come il cariglion continuerà a suonare, suonare, i suoi ballerini a danzare, danzare. Così la vita continuerà vorticosa a girare, girare. E con i suoi spicchietti continuerà ad oscurare momenti sereni, ad illuminare momenti oscuri.